Inizia a 6 sinistra molto lunga, stai all'interno su crinale, in 6 su crinale con salto. Buona fortuna! 5, 4, 3, 2, 1, via! 6 sinistra molto lunga, stai all'interno su crinale, in 6 destra su crinale con salto. 100 su crinale, svolta non vista, 2 sinistra, apre, 100. 6 sinistra, 160. 4 destra molto lunga su crinale, 50, tieni il centro su crinale. In 6 sinistra lunga, stai all'interno su crinale, in 6 destra. Rallenta, 70, tornante non visto destra, non tagliare, apre su crinale, 50. 4 sinistra lunga, 30. Tieni la destra su grande salto, 80. Tieni il centro su salti, in 6 destra. In rallenta, 5 sinistra lunga su crinale, stringe 3, su ponte molto stretto. In 4 sinistra lunga, apre, 30. 4 destra lunga, apre su crinale, 100 su crinale, improvviso 4 sinistra. 50, tieni la sinistra su salto, 50. 6 sinistra, apre su crinale, in 4 destra, stringe. In 5 sinistra lunga, apre, 50. Attenzione, crinale e 3 destra, stringe. In non tagliare, 3 sinistra lunga, in 6 destra, e 6 sinistra. 50, taglia 5 destra, in 6 sinistra lunga, su crinale, stringe. 30, centro su salto. In 5 destra lunga, stringe 4 lunga. Apre, 50. 4 destra su crinale, apre, tieni il centro su crinale. In 5 sinistra, apre su crinale, in 4 sinistra su crinale. 150, 4 sinistra, 50. 4 sinistra, in 3 destra. Attenzione, stringe 2. In 3 sinistra, apre lunga, stai al centro su 200. 6 destra, apre su grande salto, 80. Centro su salto, 50. 5 sinistra su crinale, lunga. 120, rallenta, svolta, stringe, tornante destra, non tagliare, 80. Tornante stretto, non visto, sinistra, 80. 6 sinistra, 50. 6 sinistra, 50. 6 destra su crinale, salto, 50. 4 destra, 4 destra, lunga, in 6 sinistra, lunga, 50. Tieni il centro su crinale. In 5 sinistra, in 6 destra su crinale, molto lunga. Stai all'interno, su crinale, salto. 100. 3 sinistra, in salita, 90. Tieni il centro su crinale, salto. In 4 destra, lunga. 120, salto. 5 sinistra, lunga, apre su salto. Rallenta, 6 destra su crinale, molto lunga. Stringe, in 1 sinistra. 150. 6 sinistra, doppiatto destra su crinale, 200. 4 destra, lunga, apre, 100. Rallenta, 4 sinistra, lunga, in svolta, non vista, tornante molto stretto destra. 80. 6 sinistra, apre, 70 su crinale. Attenzione, 5 sinistra su crinale. In 6 destra, lunga, apre, 80 su crinale. 5 destra, stringe 1, lunga, apre. 20, svolta, 1 sinistra, lunga, oltre doppio incrocio. 80. 2 sinistra. In 3 destra, lunga, 20. 1 destra. 80. Angolo retto, destra, 100. 1 sinistra. 50. 5 destra, in 5 sinistra, apre su crinale. 80. Taglia. 5 destra, in 6 sinistra, su crinale, lunga. 50 su variante, 5 destra. In 6 sinistra, e tieni il centro su crinale. In attenzione, 4 destra, stringe, apre su crinale. Stai al centro, su 180, 4 destra, lunga. In 3 sinistra, molto lunga, stringe, 2, dopo l'incrocio. In 4 destra. In 6 sinistra, apre su crinale, molto lunga, stringe, 4. In 6 destra, 50. 6 sinistra, 50. 6 sinistra, su crinale, molto lunga, stringe, 30, su arrivo. 6 destra, allo stop. 7 destra, allo stop. 7 destra, allo stop. 8 destra, allo stop. 9 destra, allo stop. 9 destra, allo stop. 9 destra, allo stop.